Storia, aneddoti, curiosità con tanta ironia e tanto glamour. È il momento di Nisciuna Nasce Barata con il professore Amedeo Colella. Dovete sapere che a metà del Settecento Carlo di Borbone, un re di Napoli, quello della Reggia di Capodimonte, di Caserta, di Portici, sapete, si mise in testa di far pagare le tasse al popolo meridionale. Cosa molto complicata, ebbe tante resistenze. Fino a quel momento, infatti, la tassazione del Regno di Napoli, sapete com'era? Era a gabella, cioè si pagavano le gabelle sulle cose che si compravano, sul pane, sull'olio, sul vino, si pagavano le tasse. Oggi potremmo dire l'IVA, ecco, una tassazione indiretta di oggi, ma è una tassa iniqua, ingiusta, perché la pagavano nello stesso modo sia i poverielli, ma sia quelli ricchissimi. Allora lui disse: non è giusto, bisogna passare da una tassazione a gabella a una tassazione a battaglione, cioè il popolo meridionale deve pagare in proporzione anche alla propria capacità contributiva, come dice oggi la nostra Costituzione. Bisogna pagare le tasse in proporzione al reddito o al patrimonio. E siamo davanti all'Archivio di Stato di Napoli, perché qui sono ancora custodite, dopo 300 anni, oltre 300 anni, le dichiarazioni dei redditi, diciamo, del Settecento. Lui istituì il cosiddetto catasto onciario. Catasto oggi trae in inganno, perché oggi un catasto è semplicemente il piano dei terreni e dei fabbricati, invece questo catasto era una sorta proprio di anagrafe tributaria e l'oncia era una moneta di conio antica del Regno di Napoli. Tutto venne ricondotto a oncia. Però il problema era, lui divise la popolazione in 4 categorie: i cittadini abitanti, diciamo persone normali come a noi, poi le vedove e le vergini, ma forse pagavano diversamente, e poi c'era gli ecclesiastici, il clero, e poi i forastieri abitanti. Ecco, che ne so, i giocatori di Napoli quando erano forastieri. 4 categorie. Voleva far pagare le tasse, ma ovviamente subito si misero in moto le lobby. Prima di tutto furono esentati l'Uaina Mies, quelli che campavano di rendita. Ma scusa, le rendite hanno già pagato le tasse, quindi no. I liberi professionisti poi cominciavano a farsi esentare, e poi fu la volta del clero che disse che bisognava pagare. Era il primo che aveva osato far pagare e tasse, insomma, ai preti. Naturalmente furono esentati gli abitanti di Napoli e dei suoi casali intorno. Napoli era una sorta di insomma, alla fine, signori miei, come sempre, gli unici che pagavano erano solamente i poverielli, quelli che tenevano tanti soldi. Alla fine riuscivano a farsi esentare. Insomma, il tentativo di far pagare le tasse a metà del Settecento al popolo meridionale naufragò. Il Regno di Napoli era un regno enorme, andava dagli Abruzzi alla Sicilia, e una copia di tutto l'archivio del catasto onciario è oggi custodita in questo meraviglioso edificio. È poco conosciuto, scambia pochissimo con la città di Napoli, ma è aperto tutti i giorni, è meraviglioso, è visitabile, 5 chiostri, il chiostro del Platano, la sala dei catasti, che nella vecchia sala del capitolo. Cominciamo a conoscere tutto sto paraustiello. Alla fine io te l'ho raccontato che noi abbiamo un patrimonio inestimabile all'Archivio di Stato di Napoli, ed è l'occasione per venire a visitare questo luogo meraviglioso, l'Archivio di Stato di Napoli. A Napoli ogni giorno c'è sta cosa fa. E allora ho pensato di fare un libro, Napoli 365, che ogni mattina ti suggerisce dove andare, cosa celebrare e che cosa fare. Insomma, un libro da tenere in gabinetto e studiare, perché si sa, Nisciuna Nasce Barata, a Cantata Villa.